Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte Oggi vediamo la canzone vincitrice del Festival di Sanremo 2020 Che è la canzone di Deodato, Fai Rumore Cantare in Libertà Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi all'inizio Che sono Fa maggiore Quindi se questo dove ci sono i due tastini del Do Do, Re, Mi, Fa, Fa, La, Do Forma il Fa maggiore Poi avremo La minore Fa, Sol, La La, Do, Mi Forma il La minore Poi Si bemolle Maggiore Si bemolle Re, Fa E Si bemolle minore Quindi Si, Re bemolle Fa Si bemolle, Re bemolle, Fa Questa canzone in originale è in Sol bemolle Però siccome era un po' complicato e c'erano troppi tastinieri E magari per chi all'inizio è un po' complicato L'ho abbassata un semitono e quindi la faremo in Fa maggiore Anziché in Sol bemolle Quindi Iniziamo Sai che cosa penso? Non dovrei pensare E se poi penso sono un animale E se ti penso tu sei un animale Ma forse è questo temporale Che mi porta a te E lo so non dovrei farmi trovare Senza un ombrello anche se Poi a questo punto Gli accordi cambiano E c'è il Re minore Re, Fa, La Poi avremo Do maggiore Che conosciamo Do, Mi, Sol E ancora Fa maggiore E io lo prenderei più giù Fa, La, Do Mi piace che è un po' più scuro il colore Si sente meglio E fa così Ho capito che Per quanto è fuga Torno sempre a te Questo è un ponte che porta al ritornello Dove avremo ancora Si bemolle Do maggiore Fa E Re minore Che abbiamo già visto E fa così Che fai rumore Qui E non lo so se mi fa bene Se il tuo rumore mi conviene Ma fai rumore Si Che non lo posso sopportare Questo silenzio naturale Tra me E te Si bemolle maggiore E poi minore Poi la canzone va avanti Sempre uguale E alla fine Dopo la parte strumentale Ci sarà ancora il ritornello Questa volta Anziché mettere il si bemolle Metterà Re minore Come primo accordo E gli accordi saranno Re minore Do maggiore Fa E la minore Vi faccio ascoltare come fa Ma fai rumore Si Che non lo posso sopportare Questo silenzio naturale E non le voglio fare E non le voglio fare a meno Oramai Di quel bellissimo rumore Che fai Si bemolle minore E chiude con il fa Bene Come abbiamo visto Anche questo Era un pezzo molto semplice Da suonare al pianoforte Io vi lascio comunque In descrizione Il link Su dove trovare il testo Con gli accordi Poi altri due link Per imparare Le accordi del pianoforte Ed infine La diteggiatura Per entrambe le mani Ciao ciao Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima